Allora, avete letto il titolo, no? Perché sennò manco la prima del video. Avete anche visto la miniatura? Quindi, cosa è successo nel mondo di nuovo? Oggi è 27 settembre e, come molti di voi sapranno, è il compleanno di un certo Francesco Totti, no? Detto questo, io e Andrea Taloni, cantautore giallorosso, link qui sotto in descrizione, del suo canale chiaramente, non del sito porno. Quello anche, però, Andrea mi ha chiesto di non lasciarlo qui sotto per motivi di privacy, no? Quindi già il fatto che io ve l'abbia detto non è molto carino. Abbiamo deciso, cioè aspettate, lui ha deciso, mi ha tirato in mezzo a sta cosa, io la volevo fare. Io non faccio questo nella vita, capiamoci subito, no? Perché la gente magari comincerà subito a commentare dicendo... Ma vuoi dire che fai il cantante omologato del capo? Tu, sì, tu, emerita testina e non specifichiamo di cosa. Questa non è una canzone come il 99% di quelle che puoi trovare su YouTube in cui io mi sfogo per video non andati in feed, in cui provo a fare l'uomo vissuto raccontando la mia vita quando invece potrei modestamente raccontare più io del 99% che prova a raccontare qualcosa di interessante non trovandolo. Ma detto questo, questa è semplicemente una canzone fatta anche in modo divertente, ironico, ma soprattutto autoironico, perché poi tra poco sentirai il testo e io mi avvio in giro da solo fondamentalmente. Come è giusto che sia, perché non sono un cantante, non vorrò esserlo mai. Semplicemente un mio amico Andrea Taloni mi ha chiesto di partecipare a questo video e mi ha detto testuali parole. Se sono riuscito a far cantare Ovazzi, io posso far cantare a te, pure Sick Wolf. No, Sick Wolf forse no. Vedi? Comunque, dato il contesto del video, io non posso parlare con sta maglia. Aspetta che me cambi un secondo. Ok, eccoci qui tornati con una maglietta che lascia un po' intendere anche l'argomento, nonostante sia al contrario, io sia abbastanza buffo in questo momento. Ma comunque ragazzi, allora io non vi rubo altro tempo, vi richiedo soltanto un like perché è importante per dedicarlo a Francesco, dai. Chiaramente è cosa importantissima anche e soprattutto sul canale di Andrea. È uscito il video, è uscita questa canzone, leggermente ritoccata rispetto a questa, è uscita una versione un po' diversa, quindi vi invito ad ascoltarle tutte e due, ovviamente prima questa, poi sotto in descrizione il video, bene. E niente ragazzi, io chiaramente la chiudo qui, vi lascio il video e noi ci vediamo in settimana poi con nuovi video, ma intanto godetevi questo. Un bacione, ciao! Giallorosso The King, Federico Marconi all'esordio, dai ai vostri like per il capitano. Hanno costretto un atleta perfetto a indossare il doppio petto, era un delitto già scritto, hanno strappato le ultime pagine del libro più bello che sia stato raccontato e descritto. Eri poesia, i tuoi piedi, penna e calamaio, eri musica che non suonava mai, manco per sbaglio, eri magia, il pallone, una cometa luminosa, rendevi bella ogni cosa, e Roma era la tua sposa. Capitano e compagno di una vita, ora sei come uno spirito guida, lo so che tu sei vivo, ci mancherebbe pure, ma è morto il calcio che amavo, non mi ci far pensare. Sì, ma io non so buono a cantare. Vabbè, ci provo. Sta città è la tua droga, non ne puoi più fare a meno. Quel tributo in cui le lacrime non avevano più freno. Tutto il mondo si è fermato, ha ringraziato e estasiato di questi anni di magie che tu ci hai donato. Chissà ancora quanti anni poi dovremo aspettare a rivederli o catecheni che ci fanno luccicare. Dagli e Cristian c'è conto, DNA non mente. Ci sarà ancora un tot di 10 ed io sarò presente. Colpi di tacco, no look filtranti, eri più forte di tutti quanti. Se ci ripenso mi viene il magone, credo sia riduttivo chiamarti solo campione. Capitano e compagno di una vita, ora sei come uno spirito guida. Lo so che tu sei vivo, ci mancherebbe pure, ma è morto il calcio che amavo, non mi ci far pensare. La tua maglia nello spazio rosica la Lazio, rosica la Lazio, rosica la Lazio, rosica la Lazio, rosica la Lazio. Tanti auguri, capitano.